Buonasera, Barbara Braghilla, Empatico Giornale. Siamo qui alla 82esima edizione della Mostra del Cinema di Venezia. Siamo all'Hotel Excelsior Spazio a Regione del Veneto, dove ci sono tante conferenze. Ho il piacere di incontrare il sindaco del comune di Porto Tolle, che è in provincia di Rovigo, Roberto Pizzoli. Buonasera. Buonasera Barbara, buonasera a tutti naturalmente e grazie di questa occasione. Siamo qui perché è stata presentata una conferenza stampa del suo comune e del territorio. Di cosa si è parlato? Sì, parliamo della festa del riso, è dal 18 settembre al 21, è un'altra occasione di promozione del territorio, riso IGP del Delta del Po, abbinato naturalmente ai prodotti della pesca che sono quell'orgoglio che abbiamo del territorio, una festa che ha avuto ormai una valenza extra provinciale, regionale e direi ormai nazionale per i numeri che fa e dà la possibilità anche di legare quello che è la promozione del territorio alla degustazione di quegli prodotti che sono una peculiarità unica per quanto riguarda il panorama nazionale. Allora, ovviamente sappiamo che il territorio del Delta del Po è particolare, ha tante caratteristiche importanti. Porto Tolle si distingue anche per le sue attività. Sì, certo, noi abbiamo appunto, oltre al riso IGP del Delta del Po, abbiamo la cozza DOP, abbiamo la vongola, anche se in questo momento è in sofferenza, però abbiamo la vongola Rombi, i primi esportatori a livello nazionale per la vongola verace, abbiamo l'ostrica rosa, l'ostrica ostrabora, abbiamo appunto delle caratteristiche molto uniche per quanto riguarda il territorio nazionale che danno veramente pregio a quelle che sono le nostre culture. Insomma, e di tutte queste belle cose qua sono anche inserite in questo contesto mondiale che è la Mostra del Cinema di Venezia, che è favolosa, quindi evviva! Esatto, viva il cinema, che tra l'altro ha anche un legame stretto col comune di Porto Tolle per naturalmente i variati film che dove sono stati realizzati e grazie all'assessore regionale Cristiano Corazzari che ci ha permesso di questo palcoscenico. Evviva! Barbara Braghilla, Empatico Giornale, sindaco di Porto Tolle. Roberto Pizzoli. Mostra il Cinema di Venezia 2025. Ciao!